In Sicilia la tornata amministrativa che si è svolta conferma la leadership di Fratelli d'Italia nella coalizione di centrodestra, certifica il flop del fronte progressista, mentre il Movimento 5 Stelle è in forte calo, un po' dovunque rispetto alle scorse elezioni politiche e regionali. Il PD senza squilli di tromba. Buona la performance di Fratelli d'Italia, del dopo Miccichè, nella parte orientale dell'isola, mena in quella occidentale. Il partito di Cuffaro e di Lombardo, DC e MPA, fanno la parte grossa soprattutto nei comuni più piccoli, portando acqua al mulino elettorale. La Lega cresce ai piedi dell'Etna, mentre il successo di Cateno De Luca a Taormina come quarto sindaco è certificato. Nessun esperimento SCN progressisti ha funzionato. Fratelli d'Italia è l'unico partito a fare l'emblem nelle grandi città al voto, conquistando seggi nei 4 comuni di Catania, Siracusa, Ragusa e Trapani. A Catania lo spoglio vede oscillare tra il 15 e il 16% il consenso e va sommato a quello ottenuto dalle liste del sindaco Enzo Trantino, circa l'8%. Che prende il 66%, staccando di quasi 40 punti Maurizio Caserta del fronte progressista. Soddisfatto l'assessore ai beni culturali Scarpinato in visita ieri ad Agrigento. Il centrodestra avanti senza ovviamente se, senza ma, grazie a una leader che è Giorgia Meloni, che ha dimostrato ancora una volta che la luna di miele non è finita, ma anzi si continua con impegno nel cercare di dare risposte a questa Sicilia e soprattutto all'Italia tutta. La vittoria di Catania è straripante? Vittoria sicuramente importantissima, non solo in termini percentuali, ma soprattutto rispetto alla qualità del candidato, che ha dimostrato veramente una lungimiranza importante ed è pronto ad affrontare le sfide di Catania.